Quanto si equivale, grosso modo stamattina, quanti soldi si equivale il chilo? Lo dici? Varia secondo il margine, no, 2.000, 3.000, massimo 3.000 non va. Ma il prezzo medio della stagione o solo di stamattina che sia un poco più diverso dal solito? Se resta qua è facile che va di basso lì. Se resta qua, perché lo vede acquirenti, deve fruttare mai. Ma come mai? Che... il mercato, chi vuole dire che salario più. Ieri era anche ieri mattina, ecco. Ieri mattina era il mercato normale. E sarebbe stato quello di oggi? Stamattina in realtà qualcuno scende a caso che serve, ma se tutti quanti si è provato ieri. Non mi era io per fare il supplemento, insomma, se che cosa manca, se dopo per privati si ha dentro qualcuno, quando passare poche attività avanti, così perché non sia protetto. Si va a dire a destinarsi a chiuso. Ma il prezzo medio quest'anno quanto zero sul chilo? Sui 2.300. 2.500 massimo. È del bassetto. È basso? Ma perché è basso? Perché lo considera basso? Perché è il doppio produzione. Come si riesce a dire? Il doppio produzione, doppio marce. Doppio gli altri anni. Ma che sarà doppio aumento o no? Doppio consumo o sbaglio? Non viene. Sì, la pubblicità che fa. No, ma che di conseguenza, se non è tanto, si limita a domanda, no? Limita a domanda, si vede dopo anche se, ma il prezzo è così. Ma inizialmente se manca la domanda casca il prezzo. È tutto dopo il mercato. Pensare troppo esempio. Se vuoi fotografare, è tutto il giallo, come mai vedi che l'iPhone? Non ti scrivai? Non ti scrivai? Chi c'era lui? Si mette là vicino. Ma ora rende o non rende storia? Quello che non c'ho. Storia dicio. Rende o non rende storia dicio? In base alle ore di lavoro che si fa? Beh, no, se si contassi le ore ora che si fa, se si contassi le ore che si fa, mi resta pochi che sia, perché non hai e lo contare, e ora specialmente stanno. Quest'anno forse sì, è diverso del solito. Stanno è più magra, cioè, del prezzo. Va via? E per via, in generale, tutto il tempo sarà le pigli, sarà, non so, non con mia sera, non con mia, No. Vamos brincare. Io fare una ricerca per conto mio su un po' in genere su Sant'Angelo, sul paese, insomma chi produce tanti raici a Sant'Angelo, ora se uno vede, io fotografai sul campo e adesso quando che li vende qua, devo fare una mostra insomma in poche parole, sì. fotografica, andando avanti in primavera. Ma dura se vuoi dire quello del discorso, è come lavorazione. Non ormai finito ma non conviene più che altro grosso. No, questo è franco, no. No. Come lavorazione sono da me, come lavorazione, però come prezzo che vuole pigliare perché c'ho le sue mantiglie. Sì, che altro sì. Ma bisogna che ci sia tante persone però che lavora. Che va a dire qua? Quindi se si tante ore perché non è mai finito, cominciamo dal campo e poi portarlo in piazza e cava, formarsi e metti riga, dopo la riga perché bisogna anche fare se poi la riga a cavallo e metterlo anche in bianca di mamma però stai rotando come devo fare altro, ogni tanto se metti riga dopo la riga ti metti in vasca con l'acqua e dopo porto dentro e dopo parecchio porto in piazza ti sembra meglio muoio su in poche parole. E fai un brutto credo. Ma quanti campi che vivo? Per esempio? Beh, più di 2.000 metri.
Però, i 3 campi? E in quanti siamo che lavori? Curiosità. Beh, siamo 4 noi. Siamo 4. 4 persone, maschi, femmine? Sì, dopo che si è andato femmine che mi vendrò, sì. Non me lo vuoi dire complessivamente, no, non mi interessa i padroni. Ho capito. Che sta brio questi 15 metri, quanto personale che voglio? Quante persone? Ecco, 4-5 persone. Caffè, 4-5 persone. Sì, sull'arco di 3 mesi. 3 mesi. Sull'arco. È il ciclo completo per avere Aici scommessi in luglio praticamente questa settimana. Quando scommetteva? Quando si meneva altri? Verso i 10 del luglio. Dopo? Su 10 del luglio. Sì, ma dopo deve tirare su il frumento? Dopo il frumento, gran parte sì. Cioè di solito sia sul stesso campo di frumento? Di solito sì, di solito no, di solito per esempio noi altri mettiamo, in primavera mettiamo zucchini, Spera che faccio, li tiro fuori, che faccio un primo piano, li sperge? Anche se non c'è proprio a Sant'Angelo. No, sì, però questo qua si mette la vicina. Chissà che vedo che da tempo, ma hai venduto i scheli e fai stamattina. Sì, va capire, sì. Qua mi spiega tutto quanto il ciclo, come siamo da... alla fine, buon basta, perché finito, se gara a pesare, buon. Come siamo, pure curiosità se... Misso giugno Rio Sammartino. Giugno Mario Antonio. Sì. Dove partecipare a mostra? No, avevo partecipato l'anno scorso, quello stato... Vai appena che mostri a serve, secondo io. Sì, serve, però per conto mio, la mia opinione, serve qua. Bisogna farle a Milano, Roma, Torino, fai che non si va là e dici no qua non si sa, dici, guarda capito il discorso che... Non si è sbagliato? Per conto mio avevo così, appena avevo così la spesa, ma le mostre le fate altrove, no qua. Se si vuole fare conoscere la dicevo qua. Grazie, saluti. Ora io non rivi sta gente qua a comprare. Quando viene a far ferie anche l'altro no, perché fai la vicina di Natale un po'. Io Tanto, grazie al tempo, dico che davanti a ferie conosciamo, e qui di agosto e anche d'inverno. Lei va che mattina si leva Cioè sono massi impegnati. ma si è appassionati proprio al lavoro? Non è che si è appassionati, è perché bisogna. Dopo andare va un giorno e saltare autodica, bisogna vedere sempre. Da dove sei io? È sempre dalla zona di Scorsese. Sempre Scorsese, qua c'è la zona di Scorse, Sì. come dice me, guardi, del paese, degli abitanti di Scorsese. Io di un'altra zona. Ora mi ho letto che è proprio all'origine. L'origine lo so, da cosa lo deduco io che sei all'origine? È nati là. Ma la cosa sentivo dire da qualche dun? Se mi spiego l'origine della storia, siccome che avevamo il campanile che era fatto a Cosimo, a Masteo, è presente giusto? Solo che era una cornice una volta, ai tempi di quella del Medioevo dicevano, che era una cornice che col vento di usei che deve giù, che portava i messi in radice. E là io cominciai a piantarlo e quando guardi fu una storia delle... Te lo dice. Mi credi che proprio selezionasse era stata... dopo la tecnica no, via, capito. Ma chi va a raccontare questa storia? No, dai vecchi, ora dai vecchi. Io sono sempre stato a Rossone, quindi... Sì, sempre nato... Come si chiama per curiosità? Adesso sono Pilon. Pilon, da Rossone. Casier, Rossone, o consiglio dove? Rossone. Pilon come? Armando. E ora mi spiega meglio questa storia, io ad esempio chi la va a sentire? Dai vecchi no, sempre è una tradizione che viene avanti, no? Per dire. So pare che le radici? Lavoravamo una volta, stanno andando via. 70. E adesso? Adesso ne lavoreremo, adesso abbastanza, ma anche se io mi mordo un basso più meno personale.
Cioè adesso ad esempio quest'anno quanti che ne cavolo radici? Come Quest'anno ne avremo un teno che dai. cioè quanti campi? 30 quintali? Un campo e mezzo. Un buon campo di radici quanto produce ora? Se è fatto bene mi fanno 30 quintali, se è tornato in pocciari, prima vedo se è un raccolto normale mi fanno 30-35 quintali. Ma ho sentito, ho letto, non so, su un libro a proposito, ritornando alla storia di sto radicio, che è stato Van den Borre a inventarlo a roba. No, non è vero. Perché Van den Borre abita anche io sulla zona. Pescavo, sì. Perché dice niente è vero? Che mi sentivo sempre che la storia dicevano che è stato il figlio dai che ha portato questa mese e uno comincia a piantarle e avanti e viene fuori la storia là. Insomma, la patria del radicio è stato sono. Sì. Questo non avete dubbi? Non avevo dubbi del partito dove sono. E di fatto dicendo sono lì di religioni, una volta, dice provare. E il paese dove sono sonesi? Non va bene. E di Van den Borre invece? Io l'ho mai sentito? No, non ho mai sentito. Ma sta tecnica di lavorare lì da IC, ad esempio, quel bianco, metterli in bianco, qui mi pare di aver sentito che c'è stato sto Van den Borre a... Una volta la dice non veniva messo sull'acqua, veniva messo sulla grassa e sta. Sulla grassa e sta, si bagnava i radici un di no. E invece adesso? E adesso con i fontane, con nylon. Il quadro si fa vasca in cimento, si mette sotto l'acqua pure sempre, col calore dell'acqua dentro il vino. Niente più grassa in sta. Ma sei io solo o... Quale tutti in linea massima? In esempio quello che fa venire sta, ma linea massima quelli tutti fa venire con l'acqua adesso. Aveva meglio i sepinetti, cosa? I via in più bei lunghi. Come bontà era meglio una volta che veniva a stare. Come croccanti bontà, che adesso non riesce a avere un po' d'acqua, dica più la bontà di una volta, capito? Ovvio, ma è curarli? Curare sempre sta? Sta, è caldo. Ma vigile Nadal sempre, qualsiasi giorno? Sì. Aspetta che faccio fotografia, perché vuoi fare una mostra? Pilon Antonio io. Armando. Cioè, che miseria, tu nera sei stamattina. Era un po' un altro. Non capisco, stile dici, sei trevisani o sei da Scorsese? Sì, da Scorsese, ma un po' piano. 4, 6, 8, 10, 15, e viene aria. E viene lì, io ti pedali, e parla quanto siamo amici con loro qua. E do uno di sdotto. E loro vedono che Dio qua, Uno di sdotto. E ti devo ospitare di sotto, sì, e qui tu, parla tu a posto. No, non va bene. Io matto È un culo, Zinda di via. Io li vedo, sì.
lei deve ancora con loro, devi venire ancora là. Lì che lui Chi sei quel tipo è? Cosa si dovrebbe fare? Cosa fanno a mostra a Sant'Angelo però? Sant'Angelo sul Sile, conoscevo Sant'Angelo. No, siamo là. Non me la no, che non si dà, non mi conosco. Mi sono da Canissan. Ah beh, ora sei Canissan. Mi sono po' avanti. Ma avevo fatto zappa il giorno della sagra a Sant'Angelo, adesso guarda in Grandilla per o Canissan. Ma dove sei? Pavande chi sei Pavande? Sono fratello di Geremia. Di Geremia, vedo che conosce di Geremia, siamo amici. Beh, ora basta. Vedo che la stessa. in fondo ecco Mi va via stamattina. Mi pensavo, ho detto mattina vigilia a Natale che sarà un furore. gli altri anni sì era un furore, ma stanno sta sbagliato, non so, perché ho fatto marca ieri. Io ho fatto marca ieri grossi, i siti che ha comprato ieri no, ho fatto ieri marcano. Io la Sai perché ho fatto perché ieri perché Marini, dove Mi sono parente del suo cognato. De Guido? Sì. Dove ragazzi? Mi sono. Via Spigaiuola? No, Canissan. San Viale diciamo. A San Viale. Io sono una delle case vecchie o delle Canissan? No. O già una casa nuova? Restaurato. Adesso passo a 3 piani a San Viale no. Ma è una di quelle antiche, penso. Allora bisogna che venga a trovarlo. Quanti raici hai? Quanti campi di raici che io? Lo cambio, campo al meglio, E come produzione, dove sei? Fammi vedere. io devo portare via. Già non è neanche più uno. No, non sei qua, no. Che fa la fotografia? No, perché no? Si va a fare. Oh, ecco, facevo finta che sia qui, anche se non c'è su. Se no ho fotografato tutti quelli da fuori. Comincio a trovare i biso, questi e che altri. E adesso poi 2 giorni ci sarà il mercato. Sì, sì. Marini come si chiama? Giuseppe. Beppi Marini. 3, mettiamo stanno, quanti campi che vivi stanno? Stanno, campo bello. E quante persone in lavorevano? 5 persone. Compresi i tosatei, sì? No, 5 persone grandi. 5 persone grandi. Ma considerando le ore di lavoro e tutto così, c'è un prodotto che rende o non rende? Sì, 500 franchi all'ora ci abbiamo stato. 500. Perché quanto c'è il suo prezzo? Vendiamo 2200, 1300 franchi, 2500. Fa conto che viene fuori a mano d'opera 500 franchi all'ora. viva! Ma e come fai a dirlo con questa sicurezza? Ha fatto i conti? Fate i conti? No. Cioè ad esempio, che conto? Bravo mandare anche a Geremia, vorrei che dire cosa facciamo. Ma perché così poco era? Io metto in conto ara, semena, dare acqua 20 volte, diserbi, trattamenti che costa 60 carte di mia chilo, sapalli, cereali, cavalli, metterli a masso. Metterli in tunnel. Perché? Cosa hai? Portarli in busa, ciapparli in mano, curarli, portarli qua, 2200 franchi. Ma dice tanti però. E fare 500 lire all'ora in mano d'opera, 400-500 franchi. Io produttore? No, massa, io quanto li vendi in qua? Comprai a 2002, quanto li vendi? A me a 2 do, adesso bisogna vedere perché come che si fa. Perché se si fa che se bello fino all'ultimo si può venderlo anche a 2,8 a 3 e se è brutto sotto. Perché adesso ti metti a prima riga qua che è bello, dopo qua. No, qua è tutto bello qua. Come tutto bello? E sì, c'è sempre il ragionamento. Io con Pami l'anno scorso dativa, se te lo diamo è con garanzia. Perché caso, adesso ti capi le prime 2 righe è bello, che ora qui ti capi di poter vendere, qui ho sotto. Che non ho neanche più per mie franchi. E ora fare un totale in monte, cosa dico che so? Quello che so va a pagare, va a finire che quando te lo vendi, se capi quello che te va a pagare, no. Io vero ragionamento. Ma mi so che di solito per rendersi conto del prezzo che c'ha per i contadini, se va dal fruttariolo ti dici metà di quello che va al fruttariolo e caccia poi i contadini. Guarda sotto, cosa c'ha abito quello sotto? Sì, cosa c'ha abito? Che non voglio neanche più per mia franchi dopo a vendere. Prova a chiamare le femmine che veniamo oggi. Caso perché ti non te mia trattare quelle femmine come che trattiamo altri. Se ora me ne dà 3 quello bello, quello buono, quello
che altro? Qui non voglio mia, e poi in quel momento che la rete inutile a casa, cosa ho vendi tu che io allora? Te che io da mia franchi, ora fai in monte cosa che viene costando. Che più il ragionamento mio. Come siamo io, vendo come dove sei? Ah, mi sono qua a Treviso. Cioè come siamo? Niente, fermo qua. I vende la regione di Fotografia. Avete già più franco qua. Ma ieri a 3,8 3,8 non vende a 3,8. Io lo vendi a 4? Anche se me paese vende a 4, sono in pieno, cioè quello che gira dice dappertutto, anche sui orti. La parte che costa il prezzo che sì, chi dice niente. Compro tutta seconda che non ho mai visto una cosa. Che frutti vendo ieri? Questo qua è da Sabana da San Francesco. Sotto i due portoghesi hanno. Andiamo da Porta Cosagia, non mi ricordo sì, ho capito. Sì. Panace da San Francesco. Quella che era qua prima. Ma dopo te, dopo una la Porta Caldo Alberto su Fiore. Ma come mia bello qua. Tutta seconda, no, te vuoi tu mi compro tutta seconda. Cerca di vendere, compro seconda, vende seconda, no? Compro seconda e rovina anche altri fruttariai perché mette 2005 no, seconda e femmine passa e vede che guarda la 2005 ne guarda e ora ne Guarda, ne sa, ne sa, capisci tu? Ma ascolta una roba, ritornando alla lavorazione, se praticamente insomma rende o non rende? Cosa fatto Rispetto a che altri prodotti? Per sapere che cosa rispetto a che altri prodotti. Adesso su terra non c'è più niente nessuno perché non c'è più niente da cepare, c'è solo che da rimettere. Ma per cepare qualcosa bisogna sia solo 3 carte da mia. E ora devi fare a me 500, 2000 franchi o 3000 di manodopera allora. Ma a 2200 lire, a 2000, 2200 come cosa stanno? Se c'è 500 lire anche manco. È il lavoro che ha. Perché ormai anche dei malattie, delle gran malattie si dice. Trattamenti costi 60 carte Ma che razza di malattie hai? Ma perché pretendi massa direi secondo me? Ah, perché che colcime massa, colcime chimica, una condaia di fratello strogo, guarda come che ti fa ancora Dio. Non so prima come che perché bisogneria anche ogni tanto anche girare a terra, non mettere sempre sullo stesso posto, non so. Non li mettiamo mai sullo stesso posto. Come l'hai fatto? Cioè, per una volta mi aveva malattie, ieri il tempo via sempre male adesso, non mi applico come una volta neanche il tempo. Quando hai mai fatto un anno come stanno, piove sempre. Ora bisogna buttare questo trattamento insomma. Quando butteo? Già attaccare da quando così alto così, con le altre foglie e dopo avanti ogni volta che occorre, ogni 15 giorni. Trattamenti, poi marciume, sai di rame. Tipo sulfato insomma? Sì, sulfato ramato, dopo a base del rame. Ecco lì si vede dopo su radice, non si vede dopo su radice. Dopo tutte ferme prima no, dicevo sotto bea ben preciso che su carenze no. Avevi fatto una scuola, queste robe qua? Io sempre di Rio Mio. Dove? A Stanisano, abbiamo un gruppo di assistenza tecnica della zona qua. E chi sei che le fa? Strutturato agrario tramite i coltivatori diretti, i periti agrari, i dottori e i stessi produttori, gli stessi rappresentanti dei ditte. Tu hai tutto interesse però a vendere. Un po' se io mi istruisco e dopo te compri, no. Ovvio, ma vedo però malgrado tutto aumenta sempre di più però tipo questi radici come zona di produzione. Se vado se uno è licenziato, cade a lavorare, poi va a rubare e se Gaido cambia di terra bisogna che si mette a fare qualcosa, no. Mettendosi turco non mia pretende di cepare da viva. Mettendo verdura invece vive no, per quando mai, anche 20-30 carte a me o 40 al giorno che ciapa, lavorando, capisci, mettendo tanta manodopera riesci a ciapare tanti schei. Non dico che non si ciapa schei a campo, capisci tu? Perché se turco ciapa 1 milione, radici 3 o 4, però se turco ti semini che ha un'ora di manodopera, radici invece
Poi, perché se ti cinato qualche volta sul campo. No, ma lo vuoi sentire? Adesso come che se cambiamo in acqua ieri c'è, Qua. che noi era ancora il marciume. Ho capito, buon bravo. E poi spede, il gasolio, si sento i rotti franchi, entra dall'acqua. Chissà cosa che mangia in macchina. L'attrezzatura, questa... Questo è un buon superiore. Cioè, o no? Quello come che altro, non è uno. Tu ti dici in Che pescheria. la villa da 1 miliardo da sa. Ma io gli dice che non gli Non guadagna. ci fanno niente. Non ci fanno niente. Noi siamo contadini con la villa da 1 miliardo, non è pochi. Era cambiare lavoro non si è possibile. Ma se te non ci vai lavoro che altri. Perché uno si lamenta che altri hanno. Vorrei una legge che mi lasciasse fare il nostro lavoro a noi altri. E ci vai a terra qui che hanno il lavoro, capisci tu? Ora veniva fuori tanta manodopera, non sarebbe disoccupazione, capisci tu? Invece i 5 campi a terra cadi, ci vai al posto di lavoro che altri e dopo ci vanno con altri. Quello che vorrei, ora te vedere se non sarebbe tanta disoccupazione, noi altri contadini ci apprezziamo qualcosa. Se vero è sì o no. Porco Dio, uno se in ferrovia che 5 cambi a terra. Ma guarda, io sono professionista della terra proprio. Mi sei professionista della terra, tutta la mia famiglia. Io qua noi, Sai cosa? Mi sono bene quando chi già di giorni grandi dai lavorare, sono la prima persona qua. Quando chi già di giorni grandi dai fare, era sì, sono bene perché mia terra, io lavoro, era io sto poco di soldi mettere via. Sono la prima ieri mi direi da andare fuori. Quindi sono partito da quando che mi ero sposato, sono venuto solo con 6 campi di terra e che ne ha 3 mie, 3 in affitto e ieri in a pagare l'affitto, sai che ieri 6 persone perché dopo i giorni subito e dopo un anno più tardi. Ma ieri era dura, adesso lo va bene perché ci dà di va a lavorare, tanta roba. Adesso gli vanno a cari i soldi e partire. No, esageratamente. Cioè, ma insomma è usato quasi contro insomma Marini qua, il part time. Contro il part-time, ma non solo di me. Ma più che part time, ne fare un doppio lavoro però, più che che lavoro a metà. Un lavoro nero, metà. perché attento, se un operaio va a fare 2 ore fuori regola, che dice lavoro nero, e quelli che vengono qui a Tarmeno Andri che ha il posto di lavoro e dopo che i campi casa, qui è cosa sia. Ma qui non è lavoro nero. Rispetto a una volta adesso le case si è diviso, anche a casa nostra mettiamo, siamo ognuno un certo che no, o poco, anzi sì, però tuo fratello fa il suo mestiere, sì. A terra no, e che altri se sta giusto che lui la gabbia, no, sì, porco Dio, non ho niente da dire, ma mettiamo molti si è diviso e i gattagnuo che troppo al tocchetto, 8 che lo butti via. No, ma è una legge che dare un affitto adeguato, che io dassi a lavorare senza nessun impegno ai coltivatori diretti, qui che fa professionalmente gli agricoltori, capisci? No, che uno abbia essere in piedi sotto scagni, capisci il discorso? Perché ora va bene, poi vede anche a poco, chi che produce verdura e che ha il posto di lavoro, poi vede anche a buon mercato. Tanto io c'è sempre a quarto, ogni poco chi ciappa, di tutti i ciappai, quando invece se non ciappiamo non mangiamo, capisci tu? La tecnica che dovrebbe essere, se andiamo avanti così non avremo sempre peso, te vedi, gli anni mi dà ragione, insomma, non vedo niente, meno se da adesso che ho questa idea. Quanti anni, mica 30 anni. Sono vecchio ho fatto fratello. Ero a scuola insieme. Davvero? Sì. Ti sei 54? Ma a Canisan si in pochi però tosati giovani che... Me, mio fratello e un altro col padre sono gli altri che fai i coltivatori. Capisci tu? E quanti l'anno mia. Quanti campi te ha complessivamente? Me, 14 campi. E dopo tuo fratello altrettanti? No, 14 campi in tutti e due. E caffè, due famiglie stanno dentro? Allora, cerchiamo di fare. No, da sovare tanto. Allora, cerchiamo di rendersi. La festa dell'agricoltura, sei più in mezzo a te? Perché? Perché mi dà fastidio, no? Mi dà fastidio. Perché? Mi dà fastidio queste robe, no? Perché non è una soddisfazione, capisci? Non è una soddisfazione perché la festa dell'agricoltura deveria trattare
i problemi agricoli, invece anche Canizia ormai non tratta più niente di agricoltura, festa di agricoltura. Da quando che andiamo dentro che i 4 terroni marci che non tratta più niente di agricoltura, capisci tu? Anche stanno, mi non ho visto più vacche a mostra, perché? Perché ha portato i giostri, ha portato il teatro, cosa tratta di agricoltura che roba è? Ma come ieri va, che andavi tu? No, vedela adesso non voglio anche più vederla. Capisci? Neanche a mostra Treviso, guarda quando io canisciano, mostra che è venuto, nessuno altri, si stufa tutti. Ma perché è pro forme, non mostre di agricoltura, non parla niente di agricoltura. E da intervistare la gente, espone i problemi di Ocanea e spiegargli in pubblico, non metta 4 terroni, un barista, direttore della festa di agricoltura, un rappresentante che già fa 10 milioni al mese, è il presidente della festa di agricoltura. Ma non c'entra che sia Teroni, sei che sei rappresentante? No, qualsiasi... Anche se fosse... L'agricoltura non ne sa niente, non è mai venuta a terra. Questo è il punto di base, non che sia Teroni. Non c'è neanche terroni, ma appunto. da quando che sei entrati i terroni, io ho 3 terroni, io 3 ma 6 terroni, che da... Non te la capito. No. E poi c'è per freddo. Vado avanti perché... E poi? Igine era Igine provvigiano. Via. Sai dove che sei? Da sono. Rimane io lo so. Era che era qua, no? Io era quella era No, perché c'è chi che dice che Igine è storia Igine, dai, io che sia patria del... Adesso abito Sisian? Ah, ma sei un contadino? No, contadino? Ma Contadino? adesso abita a Spresiano, ma non ha più radici ora. Sì, no, staria. Anche a Spresiano, sei radici? Ma Le ho venduti stamattina? sì. Bene. A quanto, per curiosità? Ne ho venduto 24, 23 e 22 adesso. Dire che altri? Sì, ma è roba scelta da sottosciura perché più a me vale più tiro fuori tutta la uva. Ascolta la roba, io devo mandare io perché mi aveva detto che era da solo una volta. Ma poi pare se sì, mi fuori l'origine del radicio, la avevo mai sentita dire? Da dove sta? dallo suona. Perché? Perché una volta mi metteva altro che dallo suona, il vero radicchio trevisano. E dopo si è allargata per tutto. Adesso zero. Ma per che motivo io penso che sia da Dosson a origine? Cioè che c'è qualche leggenda, qualche tradizione che dice che... La leggenda è che è la nascita della dittatura. Io sono da Dosson che io? No, non sono da Dosson, ma io ho sempre sentito questo discorso qua, come che fai? Sì, sempre. Mia fora da Dosson e Radicchio Trevisano, perché una volta comprava altro che Radicchio Trevisano se era da Dosson. Qui fuori non vuoi, invece adesso... Questo che lo dici ancora so fare, insomma. Mi coro nonno sempre cosa, radicchio dallo son, eppure una volta era qui dallo son che ricordi, bastava qui dallo son, anche se ben che non gli era vero. Ma perché cosa capivo di diverso? Diceva che l'idea più saporito, invece adesso il radicchio è tutto compagno. Al manco i dito. Io dove leggevo? Zero. Ma si è spostata a zero adesso la produzione. Io ai giornali ho visto Favarone. Si è spostata a zero e in cuore andava per tutto e radicchio. Anche a Spresiano? Per tutto è Già fine del mondo? Anche a Spresiano. Dove vai? Io non a Spresiano. Guarda, Spresiano. Ed è anche a Veronesi che noi che anche se Veronesi adesso stanno gli scusi. Ne tanti che ne ha c'è cose che ieri tanto dentro io perché mi fio passo tante volte per la castra di Verona, no? E che ne era di certi della dico altro che tanto ormai non è ma non sei compagno insomma
Il chiappa la stomagata che dice menagio. Perché dite così? Perché? Perché il lavoro te lo dico qua. Sta via. Abbiamo chiappato per man 10-12 volte, non una. Cioè, La gente che muore su perché mano opera. Sì, sì, sì. Perché mano opera che è massa. I chiedi un risu. non ha paura di concorrenza, però. No. Perché se mini sappi, dopo vari 10-12 volte di acqua. Ah, beh, niente. Come è normale che E dopo i trattamenti. Il costo è 60.000 chilo. E se non te lo fai trattamento a Garadiglio, non te Parte niente. tutto, niente. Una volta se me n'ha anche uno del Drio Marciapiede a casa veniva. Ah, non curiamo niente una volta vostra. Non può. Niente. E in cuore se non hai trattamenti non si fa niente. Se vedi che ha tanto lavoro che ne è tanto stesso. E ne sei tanto stesso, Sì, perché in non abbiamo solo l'inverno, ma non vorrei tanta concorrenza. No, la gente bisogna che fa, insomma, bene, concorrenza. Ma più concorrenza è così, da quando proprio io uno può andare in un campo di pianta 10. Ma finalmente che era il vecchio che tira avanti, dopo la gioventù. La gioventù. No, è finita. Che giovani, no? Ho visto Marini che ha 30 anni, ma dice che Marini qua da Canisano. Sì. Esatto, ecco che. Già per 500 lire all'ora, ma insomma. Pensi che 100 franchi l'ora a fare la grande anche a paura. Mettendo in conto mandopera 500 franchi ci sappiamo, sì o no? Sì. Che dici? I trevisani, sei proprio sui bauchi, ora chi lavora per 500 lire all'ora? No, non te l'ho mia con le pie. Non sta a credere. Non ha più niente. E lei perché siamo a lavorare ora che dopo mi sa siamo dire quante ore che fa. non si fa mia 8, 10 o 12 ore. Ore. E ore non mai notai. Ne devi contare. Se devi farlo, metterlo a posto, basta. E ore non mai contare. Ma chi fa la fotografia? Mi fa, so Dio fare una mostra, una... Che chi vende? Chi che vende dice che non guadagna niente neanche. Ah, beh, qui che vende... I chiama più di noi. Sì, è Chiama più di noi. Chiama più di noi. Qui che vende, chiama più di noi. Ah, è vero, ovvio. Vabbè, e ste mostre chi fa? Mostra del Radicchio che roba è a Serbia o non Serbia? Mostra chi fa il mercato in piazza qua, a Treviso. Serio? Può fare fare clan, a farlo. Che hai al mondo, insomma. Ma io partecipavo, altri? Sì. Ma... Io partecipo anche a maestri. A maestri anche se, sì. Che messo. Io ho fatto 8 giorni. Non capito. Ti vendeva 7 quintali di rigo al giorno. Tanto? O poco? Se tanto? 7 quintali, se tanto? È abbastanza, insomma. Vuol dire? E tanto che hai venduto il primo giorno che l'ultimo. Okay. Tutti gli espositori insieme, tutti insieme 7 quintali? No, non è che portai un posto. Io lavoravo a sacchetti. E io spedì via. E io portavo a mestre e vendevo. Non capito. 18 gennaio 1985. Interviste sempre al mercato ortofrutticolo di Treviso. Ah, sì, che non c'è mai sgai, dice che non c'è mai stesso, non ho difficoltà, non mi può parlare bene. Per voi ti mettete la bollettina? Sì. Io 20, dire ma poi me la ruba. Ho a Tara. Ma Tara, tutto qui per ieri che è, Tiglio. Madonna San Pierona. Devi fare la mano San Pierona. Ascolta, adesso vale o non vale ti radici? Vai, su 3 mesi, dai, tu un po' aria. Ma se poco o tanto? No, ci ho messo presto, bisogna ringraziare il Signore. Ecco, questo ti dico. Ma altro che un problema che adesso bisogna vedere qui che io a casa. Appunto, se vai salvato. Io guardai ieri, no, salvato, da quando venerdì si imparerà. Perché vedo un marron, e il marron sdraiato dentro, dentro neve, per sotto il naio, e bisogna vedere il discorso. Sì, non si ora né piana né rida, per me, come pensate, bisogna vedere i risultati. Ma ascolta, quelli che era sotto il nylon così. Qui fanno, io fai tutti, mi dicevi tutti quanti gara, no gara, ja.
confusi per un po' di inesperienza o di sbaglio se mi mettevano a Donaio. Donaio fai sì che per una su Donaio che passa per tutto e io ormai masso per masso che va fuori a Iasso, era collocato fuori a Iasso, in mezzo il masso, non so come aveva via. Come l'ha fatto a passare sotto? A neve? Maria, sai che passa per una sfera? Perché te assi sfera perché gli aldiani che nave in aria, perché noi avanti, e stanno invece tutto il contrario, che magari Donaili e tappai terra bene. Non mi ha fregato che mi era. Adesso si vedrà. Beh, farò un salto a casa sua fra una settimana a vedere il risultato. Proprio, guarda ieri quindi lì per vedere il risultato. Perché se parliamo fra noi adesso, uno dice addirittura se parli portarli al caldo prima di mettere, perché ne lavorai messo sull'acqua. E invece adesso invece prima di mettere l'acqua non è un'idea sbagliata, portarli al caldo, vedere se si sudano tanto, se no guasti freddi e sai, li metti a sott'acqua facile che forse mi menava per mettere mie deve vendere tutti i chili. Come il solito, ecco. Senza queste temperie qua, parliamo di tutto. Guarda, poi noi dentro ci può mettere acqua, poi noi dentro li metti. Valtteri, quanti cureu raici? Quanti siu che lavoresti raici? Non so adesso preciso che mi pare male veggi che cosa si fa. Mi femminile che te l'ha fatto? E come sei preso? Remunerativo o cosa? Adesso se presto ancora non si finisce, adesso devo vedere qui che si resta. Ma ecco, perché qui che si resta, come penso che sia? Come peso il metà peso fa. Perché adesso c'è cotti degli assi. Ma qui che era già cavai, non si cassa qua? No, qui è lo stesso. Qui sotto i naili? Sotto i naili. Perché? Perché io c'è portando gli assi, e se gli assi lo stesso, benché gli era coperto. La temperatura gli era tanto bassa. Non gli era 2 gradi sotto zero. Gli era 12, 80. Mai successo una roba così? Gli era duri come acqueo, Anche quelli sotto il nylon. Per distaccarli da terra col picco, per chi si distacca. E si riuscì a curarli lo stesso dopo? Adesso li avevo in bianco, adesso vediamo cosa che mi rende. Qui. Non è che si marcisse. Bisogna ammettere che quando è che posso venire a vedere come chi si ha curato, come chi viene fuori con le cure? Lunedì, martedì. Vengo a casa sua lunedì pomeriggio ora? Sì. Lo trovo? Sì. Così da vengo a vedere come si è cavato. Va bene? Sì. Grazie. Se via da fare? Da inaugurarlo domani, un po' domani, capito? Non so. Che ho visto sul campo? Non credo che si abbia fatto, è tanti che ha messo il teo, come Gabriele, che serve. Non credo sia per cose no stesso. Credo che stia massacrando. Ma magari è salvaisca qualche. Non so dico niente, a me ne ho un campo da cosa. Non magari ieri, che c'è qualche che. Sotto i naili nel campo? No, anche senza neve, se cagli un po' dentro, che sei circuito un po' a poco. Ma prima ve l'hai buttata qui. Ma un mese. Non dice più bei come prima dopo. Curti così. Col giasso così il gas sopravvissuto dici? Che non c'è pa cotta, se capisce resistio, perché fino a 10 gradi resiste la radice. Ma no, solo ai 10, cioè. Fino a 10 gradi resiste la radice. Ma non ti hai mai sperimentato però? Sì, questi anni passati, ma fino solo ai 10, sui 10, e dopo cosa fa? No, ora mi diceva che come quei chiese qua, cioè se hai salvato o no sti radici, no. Col giasso? Non è salvi, non credo il manco, io non sono andato a vedere qui sul campo, ma non è salvi. Ma quelli sotto il nylon sì però? Io li avevo sotto il nylon. Qui sotto il nylon si è salvato. Sul campo? No. Casa? Qui sui tunnel, sui campi, qui non si è salvato perché è come i sassi della strada, tutti gli assai. Dopo non so se ne sia del salvi o no. Mi parlava qua di qui sui tunnel, sui campi che mette per riparare, no, qui non si gasa. Qui era qua che diceva che tutti neri, non so se ne sia del salvi, perché mino che no. Mi casa sono tunnel grandi, coperti, ma che dell'acqua che passa in fianco e ora ha un po' di calore, penso che si sia salvato, penso. Sì, no, qui sul campo non
non so come che sia andato. E ora adesso dovrebbe andare tanto i reti o no? Dovrebbe andare tanto sì, ma invece non va. Dico che costa 10 capi a me e fuori anche. Vuol dire che c'è bene. Ma qua 4 è già qua di eBay. 4 e anche manco. No di più. No come chi ha trasmesso per televisione, io ho fatto un'intervista 1-0, anzi, e io ho detto che i radici cosa inizia che tira 7 carte da mia anch'io, invece chi va a 7 carte da mia anch'io, invece i vende i fruttarioi a 8-9, ma non altri, si tira manco insomma. Sai la cosa, il costo e il ciorotto quest'anno va via meglio di questi anni passati, tanto meglio. Magari resistito di più al giasso, era quello? No, non è che capi ha resistito, è che non so, è più richiesto, è più richiesto.